Oh mio Dio, le romanticherie tipiche delle mamme, tipiche ed edipiche delle mamme. Figlio mio, ti sento sempre vicino, lo sai che sei più grande amore della mia vita. Ma che c***o! Dunque, Freud dice che i figli, nella loro infanzia, passano questo periodo detto, appunto, complesso di edipo, nel senso che vogliono fare l'amore con un genitore e sopprimere l'altro. Ma, vabbè, certi genitori andrebbero soppressi subito. No, sto scherzando. Però, alla veneranda età, dei 53 anni, è così, 53 anni, sono vecchio, vaffanculo. Vabbè, sono bellissimo. Dicevo, appunto, alla veneranda età, queste mamme ti dicono che loro ti pensano sempre a ciccio, anche se non ci vediamo, sappi che sei sempre nella mia mente. Ecco, appunto, vedete la Mona Lisa, la mamma che incombe, la mammona, la mamma di Leonardo da Vinci, la magna mater, mater che magna. E quanto magna? Boh, vabbè. Dicevo, edipo, edipo re. Edipo re. Edipo vuol dire piede gonfio. A una certa età, fa mai gambe, fa mai snuge. E si diventa veggi. E le mamme ti dicono, ciccio sappi che comunque sei il più grande amore della mia vita. E che cacchio, ci sarà qualcos'altro? Cosa dite? Cosa dite? Cosa dite? Cosa dite? Edipo va colono. Cosa dite? Grazie a tutti.